aspetta c'è mi scritto qua me la bello ma è carne ci raccontava di quello fatto con frattapippo roba tre quarti saltando per ferma da menacolo coso troppo cose treme fatte fancule in chi dice poco di luce tra tutto no allora partecipa una sezione una rete porca puttana con la più minuscola la puttana 1 il maso massimo di tre giocatori quindi partecipa ok già adesso desktop appena l'acqua la cartella a qualità di copia ok si sta trasmore perché costano ancora le botte trovato un messaggio non è stato un gioco tra l'edifico l'olp si solita arrivato il messaggio che è niente vai su system fa doppio clic su arriva torna machine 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 a realtà dovrebbe partire senza ma dove tra tutto lo è nostro trascomando o frasi andrea in teoria con le frecce e vai a preferenza noi usi di tasti asd e con la barra che andrea di sto basso veramente a tutti decidere allora come si chiama la cosa c'è chi fa frase in let me ci ha creato finito già in intanto multiplayer o per location allora vai su molti play hanno innanzitutto vai su play e preferenze e da di sette le tasti control most è andrea non ci capisci allora most è settata vabbè avanti turn right turn right eccetera fatte con le quelle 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 pizza da vabbè 37 tu e sparare il tasto come se cazzo non sa ci fa copia lumina e trase e gli asserr di moto 1 cosa aspetta ma perché non funziona sta minchia di cose ma hai provato a copiare gli ut server gs aspetta no entra in frasca qui la lan server non c'è una pizza niente va bene penso che questo è di 25 80 15 53 non è sempre un stesso che connexion fail dm faggiano version mismatch dice ha più capito che c'è antonio aggiornato la merda che non è calata andrea curate per cosa no faccio lucata fa potenza ma se tu gli esi non suego il sbata rinomina che l'era rinominato faggia dm faggiano l'era rinominato con la data di ieri allora vai su di poi nelle mappe in chiama sopra non è gli essi di system sali un livello visto maps maps vai fin dm dm faggiano ok quello rinominalo in dm faggiano cancella la data esatto vai ok c'è cazzo ti è rito bucchio carne c'è cazzo stai com'erano il tuo e il rinominato faggiano scusa ma tu hai trasvuto ehi tasta calma aspetta non ti muove il tuo rinominato faggiano faggiano vai allora andrea vai su find land games multiplayer find land game c'è come una c'è andrea clicca adesso per location scrivi un rio un real tutto piccolo due punti slash slash 25 punto 80 punto 15 punto 25 32 punti 77 77 dai ok ok andrea trasluta la sinistra si che uno ci hanno sbagliato la sinistra si chiama cazzo καιAir 300 ah no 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 pile player 3 assurdo player 3 vai via options e preferenze no player setup scusa yes options player setup barthe di camp new normal bene pure carne play a 3 ad uso il player 3 ne chiamo non vedo l'ora che amici di blu in letto russo ok chiede l'azzo fatte fanculo left game io sono fatte fanculo Il cucchione blu siete? Andrea! A posto! Scappe! Ehi! Ehi! C'è la padella! Ma scusa Andrea! Ah! Qui c'è! Un ringoglio di dobro! Ah! E' come se vai? Fai ask. Opzioni e vai su sounds. Vai. Preferenze, opzioni, preferenze. Fai su... Audio. E leva la musica. Music volume. Questo molla mappa nuova! ma scusa ma ci sono le botti tra arco maris fatte fare un culo sì ma mi sa che tra piccini essono perché che ho messo massimo tre giocatori capito ah li chiamano così da quelle parti questa è una mappa ma tu la sapivi questa mappa andrea quella di la caposa che ti eri mai viste ok questa è la versione 2.2 2.2 si non le modifiche la tua volta beh a dove state la video sconnoto stai stasera sto in rio chiamato la dottoressa pensa a quando ti muovere che si sente pure con lega andrebbe male capito lo scopo tra un giugno e caffè si è da fare le pucce tra la cucina della gambusa la pucce tra l'offe ah si era messo a cecchino capito come ti dici la macchina? non ci si può pigliare qui era la macchina di miei punti a vinto ma che è già vinto non ci lascia stare da sotto uvì? è già muerto è muerto da noi c'è pizzerone ah è diventato russo non ci si chiude ah russo sono tu mamma mia scusa scusa ho le armi qua dove sono le armi? che ancora dove sono le armi stavo? è muerto chi è? ha deciso Zulo tu devi una pizza ma io ho scopato le balli scopato? ma si ehi dove stai vai? dove stai vai? volete un tavolo stasera? tutto occupato la tribute band di vasco rosso stasera cos'è? io ero 4 ucciti ahahah hai detto che ti consiglia le maphe? le maphe diinformation le maphe di muerte si sa amo che ci sono le maphe ma ci chiediamo più blu andrea tu vinti allora guagliallus uno sono figlio mazzato domani e non hai ancora visto niente almeno questo è difficile non ci stavo fino a ieri sera 2 giorni fa l'arri d'antonio ero non c'è cosa stai a fare? ma guarda che chi è? no ecco faccio uno streaming se no senti un po' di paura ah la cura se lo abbiamo avuto il giro vaffanculo che cupione vai andrea vado a marzo cuore eh direi se andrea è un campione bene sto piccimassato da tavane è pikason zitta tu moto lorenzo le gare no era io qui eh roberto queste gente sto proprio anguagliando ma comunque mi trovo sempre andrea mi sai che lo non con la pistoletta qua sta piccimassato a me sta piccimassato a me che lorenzo aspetta da fino a quando non passa qualche dume non ce l'ha ha fatto ah sta piccimassato a me sta piccimassato a me l'arma si è vinta da stendi apparentemente l'arma chiudo e merda che esiste non la proprio tenuto male questo è quello che ha meglio le sputazze è una motosera ciascura che non faccio non lo vedi mi ero picchiato, le muerde troppo che è rotto il culo ci ha picchiato un ridicolo ci ha picchiato un ridicolo andrea, devi farlo da sopra non c'è il cuore di morte devi affascare martiri vaffanculo ha fatto buono andrea c'è sempre brutta madre non c'è non c'è qua ho stai scendendo qua stai scendendo qua stai scendendo stai scendendo ehi bocca zango no stai scendendo amano stai scendendo stai scendendo 2500 C'è qualcuno che è sinto arrabato via Toccato Quißtè? Ho visto qualche cosa qua? no c'è il gasoio? Li muerti due! è pure l'armatura di bugione chi non lo posso mai fare in culo kill in spri del merda vieni qua, vigliacco quando è stato scioccurcato quando è stato? io ho fatto il suo aspetta che ho fatto Fabio, Fabio fa me è un brodino che a quel fuggire da Gecchino da suo destro come venito? andrea con lo fuggire da Gecchino carne a carne non ero presente non ho fatto ancora sinistra vi sti giro la capa ormai mi sti giro la capa mi sti giro mi sti guarda E' muerto, tron! Io ci ho fatto un palla di resi e non sei seguitato! Io volevo delle pizze tutti davanti Chiaria, spazzammi su un tecchino di più Sì, svegliamo, la vittoletta, non muoere, grazie, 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 io la chiuscì, andrei, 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 ma tu hai capito, dove sei fuori, tu sei quello blu, andrei, ma chi è il rosso? Io, pizze, Roberto, non so, c'è il culo di sé, ma non mi metto verde, visto che mi stai scassato le cubine, manco la pistolina, tengo qua, carne, ci ho provato, Andrea, Torre, hai notato il fumo che si è reso la gamba? Sì, l'hai notato, carne, hai notato pure che l'hai già ucciso? Sì, hai notato pure che mi ha cagato un gara, ma hai capito, c'è? Sì, hai notato, c'è zonpetta, no? Sì, ti ho fatto un'altra volta, sicuro, c'è un bollino, figliato o figliato, tu sei, questo, svegliato, quà! Pannagno, ti ho spingiato le cariche! Ok, non trasvince! Spicchi picchi qua, ci siamo asciugati tutte Eh, Antonio non asciugava nient'altro, buttoni ero la sera Le muer- Eh, vedi, c'è qua scuola? E' mia comusca! E' mia comusca! E' proprio il cazzo di Dio Andrea, non lo so, ha lo Jimmy Nelson C'è qua scuola C'è qua scuola Andrea siamo a casa di Antonius, non hai? Si, no? Ma lo che c'è, ma lo che c'è scuola Ma lo che c'è scuola No, ci ho pensato io C'è qua scuola? Ma che dupo a guarda con una Iatina Era garegato C'è qua scuola Oh, stomp farm a tua Ehi, non muo Si, ne Si, ne, le legge a harubura Ma lo che è Tutto a cazzo di Antonius te ne vuoi Però non te ne sottocontrollo E' un muerto, te sordi Aspetta se forse pidi un passaggio qua Ma non ce l'hai fatto Ma è un otto sto qui io, ma non neanche l'altro No è, non è la scuola Non ce l'ho Il giusto, non quanto non so ti rende il testo Di questo anche con un sacco di bussino È nemmeno C'è un sacco di ricoprata C'è un sacco di ricoprata C'è un sacco di ricoprata Incchè un sacco di ricoprata Il giusto Le due! Io e Andrea ci abbiamo visto, ci siamo diverse. Ma tu sei scarte! Ma che ci sono? Cosa? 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 Comunamente conosciuto come la pionda. Questo è solo un parola. Ah, scusa, Andrea. Carne! Ehi, ce l'hai finita dentro la gambusa, sto qua. Birra gratis per tutti. Carne. Non moleste da noi. Guardi, dintro la gambusa. Dintro la gambusa. E' stato meno dodici sto io. Ehi, perché... Beh, però, Andrea stai buono, stai a uno. Io sto forte. Andre, ma sei su io. Ma che ho capito ancora come ci sono! Dai, vieni, Lorenzo, la gambusa stesse! C'è un po' di fretta, se non me lo facciamo un pochino. Esattamente. C'è un po' di fretta. C'è un po' di fretta. Nessuno fuma qua! Adesso lascia sempre un punone. Ti chito solo con una pizarra? Ma mi sa che Andrea mi ha sparato pure da rete. C'è un po' di fretta. C'è un po' di fretta. Mesmo un po' di fretta. Questa un po' di fretta. E' un po' di fretta che andrete. Ma non c'è qualcuno che andrete. No. Ma non c'è un po' di fretta. Ridicolo. Ridicolo che fai. Oh no. carne non c'è fuggito per girare le armi e se vede che c'è già al massimo delle cose entra la gambusa sto per rete, ci pulite no, guarda te che le muette c'era qui yes biglietto, yes prendete conto di questo gioco per 22 anni è il numero pure più grande ma c'è di san giorgio? no, di busan no, di busan no, di busan non c'è no, di busan no, di busan no, di busan c'è la ghisa qua c'è la ghisa qua? no, di busan no, di busan c'è la ghisa qua c'è la ghisa qua c'è la ghisa qua No, non è che c'è l'unico! No, non è che c'è l'unico! C'è l'unico! Cazzo ti ho fatto un po' più ombra! Mi ha scoperto che ho tre posti qua! Killing Spree! E' un famo di Roberto, vedo! Mi stai eccitati! Guarda un brasore! Carmi! Qua sto con chi? Ovunque... ...dipo lì... ...highlights della partita... ...dipo lì... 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 no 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 ecco come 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 nessuno andrea carne le muer non ci credo finalmente andrea che ha fatto ha fatto un frag ma cosa c no mi ha mandato le sputazze verdi le sputazze verdi le sputazze verdi ehi e c'è un tu sei sempre nell'antilogazzo ehi non c'hai non c'è non c'è ma vabbè è bello no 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 oh oh uvi mi aspetta mi ha seguitato come uno coniglio che stavano lo inizio ma Pionez! Ma brutto! Oltre vero! Scusate vero! Eh, guarda, non ci vuoi fare le cazze due di weird! Mh mh! Ti visto ancora uno qua! O muere! Ehi, ma sono benotetto dalla camusa! Non ho ieri dito che eri messo uno scan? Un scan? Si, sono due scan! Non ci stai! No, non ci hai ballato assai! Non ci riesca a tutta la zona! Traffalo cu la mudo! Si, non scanna sinistra, non scanna destra! Cari, ma morfeu, si le merda! Cari! Cari! Amore! Che scuola! Cazzo! No, è finito qua! No, quando non c'è l'acqua! Inizia mezz'ora! Ho già capito la trezza! A posto, va! Facciamo un'altra? Qua' tardi! No, no dai! Siamo qua! Questo è il suo scaldolo! Ma non lo dobbiamo più da 5 la macchina! Sì, sì! Ehi, se ci si scordi! Altri temi! Ah, poi fai un saluto allo streaming qua! Pizza! Ma l'hai già fatta una buccanata! Non ce l'hai già fatta! Non ce l'hai già fatta! Non ce l'hai già fatta! Bravo! C'è un po' con la giola utente! No, l'hai già fatto lo streaming! Ma senza capire la gioia! Che mi sentiva solamente la voce! Ah, vabbè! C'è questa difficenza a benzina! Di muerte! Di giuda! Va bene! Ah, domani mi aggiorniamoci! Va bene! Non è buono! Che hai fatto un'iniziazione a Andrea pure! Eh, ma l'abbè! Eh, infatti! Ma vici! Riusciamo a scappasoni! Sì, sì! Eh, ma l'abbè! Pizza, Andrea! Ah, boh! Buonanotte! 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 Carne!